Forse l'unico motivo per cui oggi non sarebbe corretto parlare di assalto a Venezia è che negli ultimi anni questa città è stata attraversata veramente da folle immense di turisti, 20, 25, 30 milioni all'anno. Ma decine di migliaia di persone che convergono contemporaneamente nello stesso punto, come è accaduto a Venezia in questo fine settimana, rappresentano comunque un bel numero, anche per una delle capitali del turismo di massa. Alle mie spalle uno scenario che avevamo quasi dimenticato, una piazza San Marco che è tornata a popolarsi. Sono aperti i musei, è aperta la basilica, sono aperti quasi tutti i locali della piazza. In realtà però non tutti coloro che lavorano col turismo si dicono entusiasti della giornata. Come sta andando la giornata? Male, Nessuno vuole fare giri in gondola. pochissimo. Siamo in quattro qua, ci dobbiamo ancora muovere. Non si vende niente. Quasi niente. Ma come mai? Questi sono tutti veneti. Cosa prendo un souvenir per portarlo a Vicenza? Ci vogliono gli stranieri. E allora andiamo a conoscere chi è arrivato oggi a Venezia, pescando a caso tra Piazza San Marco e il Ponte di Rialto. Di dove siete? Di Sanremo, Quando siete arrivati? Ieri. Quanto rimarrete? una settimana. Da dove arrivate? Bologna. Bologna, 100 di Ferrara. Bolognese. Quanto rimarrete qui a Venezia? Solo Solo un giorno. Ah, è proprio una toccata e fuga. Toccate e fuga. Sì. Il fatto che ancora ci sia un po' di Covid in giro vi preoccupa? Ma direi di no, soprattutto per il fatto che man mano anche noi ragazzi ci stiamo vaccinando. Where are you from? Luxembourg. Questa ragazza è arrivata da Lussemburgo assieme a 3 amici e si fermerà in città per 3 giorni. Come spesso accade, a Venezia si mescolano nazionalità diverse. Where are you from? I'm from Turkey. From France. I'm from Ireland. Ma perché siete tutti di diverse nazionalità? Stiamo studiando un master di sostenibilità e management energetico alla Bocconi. Ah, e oggi avete deciso di fare una gita? Quanto rimanete? 2 giorni.